La prima volta che il Giro è il Giro Anto, dai, sei pronto? Vedo che si ha il perfetto ordine, tra poco si va a volare Alla grande Bene, ciao Max, fa una foto insieme anche insieme a te Te sempre aspetta conseguentemente Coppe di近feri Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao ragazzi, alla prossima!